di antonia pozzi pace ascolta come sono vicine le campane vedi i pioppi nel viale si protendono per abbracciarne il suono ogni rintocco è una carezza fonda un vellutato manto di pace sceso dalla notte ad avvolger la casa e la mia vita ogni cosa d'intorno è grande e ombrosa come tutti i ricordi dell'infanzia dammi la mano so quanto addoluto sotto i miei baci la tua mano dammela questa sera non mardono le labbra camminiamo così la strada è lunga leggo per un gran tratto nel futuro come sul foglio che mi sta d'innanzi poi la visione cade bruscamente nel buio dell'ignoto come questa pagina bianca che si rompe netta sul panno scuro della scrivania ma vieni camminiamo anche l'ignoto non mi spaventa se ti son vicina tu mi fai buona e bianca come un bimbo che dice le preghiere e s'addormenta